Buonasera belle anime, oggi vi voglio leggere una mia poesia dal titolo Sogno numero 2. Silenziosi danzano nella notte i miei pensieri, vorticano e giocano, con la luce spenta tu al centro della stanza, vestita solo di carezze. Dalla finestra solo un tuo bacio vola verso il mio cuore. Allungo la mano e afferro il cuscino che sa di te. Dormo fino a che i sogni non si dissolvono, ma tu rimani sempre lì al centro della stanza. E continui a baciare. Ciao belle anime, vi bacio sulla fronte. Ciao. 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 Ciao.